Non so perché quella sera fossero i troppi profumi del banchetto, irrequietezza di primavera, indefinita pesantezza mi gravava sul petto, un vuoto infinito mi sentivo nel cuore, ero stanco, avvilito, di malumore, non so perché. Io non avea mangiato, eppure sentendomi sazio come un re, digiuno ero come un mendico. Chissà perché. Non avevo preso parte alle allegre risate, ai parlar consueti degli amici gai o lieti. Tutto m'era sembrato sconcio, tutto m'era parso osceno. Non per un senso vano di moralità che in me non c'è, e nessuno si era curato di me. Chissà, la sconcezza era in me, o c'era l'ultimo avanzo della purità. M'era, chissà perché, sembrata quella sera terribilmente pesa la gamba che la buona vicina di destra teneva sulla mia fino dalla minestra. E in fondo non era che una vecchia usanza, vecchia quanto il mondo. La vicina di sinistra, chissà perché, non mi aveva assestato che un colpetto alla fine del pranzo, al caffè, e ficcatomi in bocca mezzo confetto, s'era voltata in là, quasi volendo dire: ah, ci sei anche te. Quando tutti si furono alzati e si furono sparpagliati negli angoli, pei vani delle finestre, sui divani di qualche romito salottino, io non visto, scivolai nel giardino per prendere un po' d'aria e subito mi parve d'essere liberato. La freschezza dell'aria irruppe sul mio petto risolutamente e il mio petto si sentì sollevato dalla vaga e ignota pena dopo i molti profumi della cena. Bella sera, luminosa, fresca di primavera, pura e serena. Milioni di stelle sembravano sorridere amorose dal firmamento, quasi un'immane cupola d'argento. Come mi sentivo contento. Ampie, robuste piante dall'ombre generose. Sotto voi passeggiare, sotto la vostra sana protezione, obliare, ritrovare i nostri pensieri più cari, sognare casti ideali, sperare, sperare. Dimenticare tutti i mali del mondo, degli uomini, peccati e debolezze, miserie, viltà, tutte le nefandezze. Tra voi fiori, sorridere, tra i vostri profumi soavi, angelica carezza di frescura, esseri pura della natura. Oh, com'è bello sentirsi libero cittadino, solo nel cuore del giardino. Che c'è? Chi è? M'avvicinai, donde veniva il segnale. All'angolo del viale una rosa voluminosa si spampanava sulle spalle in maniera scandalosa il décolleté. Non dico mica a te, facendo a quel gruppo di bocciuoli che sono sulla spalliera, ma non vale la pena. Magri affari stasera, questi bravi figliuoli non sono in vena. Ma tu chi sei? Che fai? Bella, sono una rosa, non m'hai ancora veduta? Sono una rosa e faccio la prostituta. Te? Io sì, che male c'è? Una rosa? Una rosa? Perché? All'angolo del viale aspetto.
per guadagnarmi il pane? Fa qualcosa di male? Oh, che diavolo ti piglia? Credi che siano migliori i fiori in seno alla famiglia? Voltati, dietro a te. Lo vedi quel cespuglio di quattro personcine, due grandi e due bambine? Due rose e due bocciuoli? Sono il padre, la madre, coi figliuoli. Si la intendono, ebbene, tra fratello e sorella. Il padre se la fa con la figliuola, la madre col figliuolo. Che cara famigliuola! È ancora miglior partito farsi pagare l'amore a ore che farsi maltrattare da un porco di marito. Quell'oca dell'Ortensia, senza nessun costrutto, fa sì finir tutto da quel coglione del girasole. Vedi? Quei due garofani nel canto della strada, come sono eleganti, campano alle spalle delle loro amanti, che fanno la puttana come me. Oh, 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 ciel, che casi strani. Due garofani ruffiani. E lo vedi quel giglio? Lì, al ceppo di quel tiglio? Che arietta ingenua e casta. Lo vedi, è un pederastra. No, no, non più. Basta. Mio caro, ci posso far qualcosa io se il Giglio è pederastra? Se puttana è la rosa? Anche voi. Che meraviglia! Lesbica è la vaniglia. E il Narciso, quello specchio di candore, si masturba quando è in petto alle signore. Anche voi. Candidi, azzurri, rosei, vellutati, profumati, fiori. E la viola ciocca fa certi lavoretti con la bocca. Nell'ora sì fugace che v'è data. E la medesima violetta, beghina d'ogni fiore, fa lunghe processioni di devozione al Signore, poi all'ombra dell'erbetta, vedessi cosa mostra il ciclamino, povero Lillì. È la più gran vergogna corrompere un bambino, misero pasto delle passioni. Levai la testa al cielo per trovare un respiro. Mi sembrò dalle stelle pungermi malefici bisbigli e il firmamento mi cadesse addosso come coltre di spilli. Prono mi gettai sulla terra, bussando con tutto il corpo affranto. Basta, basta! Ho paura, Dio, abbi pietà dell'ultimo tuo figlio. Aprimi un nascondiglio fuori dalla natura. E lasciatemi divertire. Il poeta si diverte, pazzamente, smisuratamente. E non lo state a insolentire, lasciatelo divertire, poveretto. Queste piccole corbellerie sono il suo diletto. Cucù, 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 cucù. Cosa sono queste indecenze? Queste strofe bisbetiche? Licenze, licenze, licenze poetiche! Sono la mia passione! Sapete cosa sono? Sono robe avanzate. Non sono grullerie, sono la spazzatura delle altre poesie. Se di qualunque nesso son prive, perché le scrive quel fesso? Filo, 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 filo,
non è vero che non vogliono dire. Vogliono dire qualcosa. Vogliono dire, come quando uno si mette a cantare senza sapere le regole, una cosa molto volgare. Ebbene, così mi piace fare. Ma giovinotto, diteci un poco una cosa. Non è la vostra una posa di voler con così poco tenere alimentato un sì gran fuoco? Come si deve fare a capire? Avete delle belle pretese. Sembra ormai che scriviate in giapponese. Abi, ali, alali, ri. Lasciate pure che si sbizzarrisca. Anzi, è bene che non lo finisca. Il divertimento gli costerà caro. Gli daranno del somaro. La balla, falla, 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 falla. E poi la. E la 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 la
fare così. E ci sono professori oggidì a tutte le porte. Infine, io ho pienamente ragione. I tempi sono cambiati. Gli uomini non domandano più nulla dai poeti. E lasciatemi divertire. Comare Coletta, saltella e balletta, comare Coletta, saltella e balletta, smagrita di curva, la piccola vecchia girando le strade saltella e balletta. Si ferma la gente a guardarla, di rado taluno le getta denaro. Saltella più lesta la vecchia al tintinno. Ringrazia, provandosi ancora di reggere alla piroetta. Talvolta ella cade fra il lazzo e le risa, nessuno le porge la mano. Saltella e balletta, comare Coletta, saltella e balletta. La tua parrucchina, comare Coletta, ti perde il capecchio. E il bel mazzolino. Comare Coletta, di fiori assai freschi, ancora non hanno lasciato cadere il vivo scarlatto. Ricordan quei fiori, comare Coletta, gli antichi splendori? Danzavi nel mezzo ai ripalchi, non è vero, comare Coletta? Danzavi vestita di luci, cosparsa di gemme, e solo coperta di sguardi malefici. Vero? Ricordi le luci, le gemme, le vesti smaglianti, ricordi gli sguardi, ricordi il tuo sozzo peccato? Vecchiaccia d'inferno, tu sei maledetta. Saltella e balletta, comare Coletta, saltella e balletta. Ricurva sciancata, provandosi ancora di reggere alla piroetta, s'aggira per fame la vecchia fangosa, trascina da logora veste pendente a brandelli. Le cade a pennacchi di capo il capecchio. Fra il lazzo e le risa, la rabbia le serra la bocca di rughe ormai fossa bavosa. E ancora un mazzetto di fiori scarlatti. Le ride sul petto. Saltella e balletta, comare Coletta. Saltella e balletta.
frammenti di penne di struzzo, tentennanti, polverose e intignate, su piccoli cestini come nidi di uccello. Ecco, a un dipresso la forma di un cappello, roselline consumate, violette scolorite, fogliuzze spiaccicate, indecifrabili tinte, stinte di tinte, fiorellini impossibili, acciuffettini, ammazzettini, velette come ragnatele, tutte bucherellate, su sulla fronte rialzate e molto tirate, di dietro un nodino col suo ciondolino, cappelli in forma di piatto, proprio nel mezzo un pennacchio strano o un'insolente penna di fagiano messa troppo per ritto, pennine di galletto e di galline, di tacco o di cappone, tutto, tutto sta bene sopra i cappelli delle beghine. E qualche volta, senza una forma più, sembra il loro cappello come un oscuro liquido che da un pugno di stoppa coli giù. Mantiglie di vecchio pizzo con guarnizioni di Gè, di Tibet e sprone di velluto a guaine, con galicine di piccole trine, giacchetti pieni di fianchette, con gala alla vita, sul petto e sopra le spalle, sottane con crespe, avanzi di cerchi qua e là, rimasugli di tournù. Tutte bellissime cose, ma non si vedono più che alle beghine. Veste taluna con suprema dedizione, alla foggia dei preti col suo bravo collare, altra con misurata austerità monacale. Tutte però siete un pochino studiate. Come mi piace di guardarvi. Vi aggirate, piene di compunzione, di importanza, di pratica, rigonfie d'etichetta nella vostra casa prediletta. Fra gli ori, fra i damaschi, i pizzi degli altari, doppieri e candelabri. Ve ne andate e venite come in casa vostra, senza tema di sbagliare nel rito, nel cerimoniale della casa del Signore. Balzate, vi inchinate, vi inchinate, vi rialzate, venite, vi inchinate, andate, vi inchinate, vi inchinate, vi inchinate. Inchini secchi di gambe irrigidite. Mi sembra di sognare alle decrepite regge di spodestati recentenari che tutto crepita, crepita. Le vostre facce sono pugni di rughe, i vostri colli sbucano, si muovono fra i cenci come i colli delle tartarughe, e gli occhi spiano dalle infossature con aria di puntiglio o di sussiego, di superiorità per la vostra interiore grande sicurtà. E ben di rado una ne vedo che pare una melina rosa, avvizzita nella trina. Ditemi, nella purità siete così avvizzite, o nel vizio? Come riconoscere dai vostri avanzi? Eppure siete ancora civette, pungete, vi tingete malamente gli ultimi capelli, portate finte trecce, due ricciolini finti, tinti d'un altro colore, avete il vestito delle feste e in quei giorni siete meste. Meste e cocciute. La gente che riempie la chiesa di colori e di profumi vi urta, vi dà noia. Avete ragione. Quella gente che vi giunge in ritardo, ansante e rumorosa, per una mezz'oretta ogni 7 dì. Oh, la poteste cacciare, voi che siete sempre lì e senza tanto correre, bene spesso attendeste all'austero portone negli oscuri rigori del mattino invernale. Lo scorbutico scaccino che vi rese un saluto assai poco cordiale. Quella gente che vi giunge distratta dalle strade profana la vostra casa coi suoi sguardi troppo vivaci, coi suoi profumi troppo mondani, coi suoi rumori perturbatori. La vostra reggia, dove sole avete il diritto alla libera circolazione, perché
C'è in ognuna di voi un fondo di cortigiana grottesca. Camminate a saltelli o nella massima compostezza, taluna stampellando per la gotta, tal'altra con un far da pirouette e mosse paralitiche del capo, rintuzzando il corpicciuolo rigido con gioia di prurito nella cuccia del vestito. Vecchie brutte, dispettose, il paradiso è vostro. Che vuol dire se non c'è? Voi lo godete. Cosa fate? Cosa foste? Cosa siete? Vecchie cameriere pensionate, signore decadute, siete nonne di famiglia per bene? Non vi vedo sopra il labbro il sorriso bonario delle nonne, non faccende v'attendono all'arola, dove tanto lavorano le nonne quasi ghiotte, pregustando nell'altrui bocca un sapore, e tra i due giri di mestolo non stanno con le mani nelle tasche del grembiale, ma fan calze, calzine e cappuccetti. Il vostro fuoco è spento e le vostre faccende sono tutte qui, voi lo sapete bene. Non si giunge sì in alto che così. Non le grida dei nipoti vi attendono alle scale. La vostra casa è muta. Innalzano le nonne una rapida preghiera la mattina e si segnano quando sobbalza il mezzodì. L'este, posando un coperchio di pignatta o i ferri della calza, è più lunga la sera, quando il riposo tarda a penetrare nell'ossa indolenzite. Le nonne non possono indugiare nella casa del Signore. Non vi mancano le feste comandate e vi fanno qualche breve apparizione, più linde e meno infronzolate, e spesso non son sole. E guardandosi attorno, sopraffatte e smarrite, troppe cose domandano e per troppe persone. Qualcheduna di voi non fu ballerina, cocotte. Ballerina cocotte, come siete ridotta. Vi intanaste nell'ostinazione della virtù o nessuno vi volle? O conosceste bene l'amore? Questo è il mistero che mi interessa di voi, l'amore. Quell'amore che è peccato mortale, al cui ricordo forse rabbrividite, se potete ricordare, o già forti del perdono non ricordate più e vivete sicure. Quell'amore che fa dannare, che come la tempesta afferra, trascina, sbatacchia dove vuole. E che voi, certo, disprezzate altezzose se gli siete sfuggite e rinnegate se vi fece piegare o nell'ormai labile mente ne sorridete dolcemente. Questa è la pena che ci incatena. L'amore, sì, l'amore. Quant'anni sono ormai? Io penso a denudarvi, turpe gioco, cavarvi i vecchi giacchetti sbiaditi, i sudici panciotti che v'ammassate addosso per paura delle polmoniti, spogliarvi, liberarvi di quell'aido fasciume e avervi nude davanti, gobbe, torte, mostruose. Gioco infernale. Farvi rinascere per un istante solo un brivido del più orrendo desiderio carnale. Vedervi balbettare sconciamente, ammiccare ridendo, aizzate. Le più vergini vorrei, quella magari che non fu toccata mai. E a quella i miei 20 anni. Sentirvi col mio corpo. Stridere, cigolare, scricchiolare, schiacciarvi, pestarvi, insegnarvi la più orribile gioia e il più feroce tormento. Le vostre bocche sdentate, sinuose, mi fanno vedere libidini mostruose. Contaminarvi tutte, darvi odio, amore, scherno, perdervi, gettare in un sol pugno al vento tutte le vostre preghiere e poi lasciarvi. Ridendo. No, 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 no. Io non vi tocco, no. Io non vi toccherò.
serve di Dio che vi fa padrone, che respirate nella luce di un sogno più bello della giovinezza. Ma una sola parola vorrei strapparvi dal cuore. Che vale la vostra superba securità o la mia debolezza? Boh. Eccoli, cantano i galli di Cobò. Il vecchio Cobò è sul letto che muore tra poche ore. Povero Cobò, povero Cobò, ciangottano i pappagalli. Addio, Cobò. Addio, Cobò. E le galline. Oggi è per te. Cobò, tocca a te. Le tortore piene di malinconia si sono radunate in un cantuccio. Non ti vedremo più. I cani si azzirano mesti, con la coda ciondoloni mugolando. Addio, papà Cobò. I gatti miagolando. Mai più. E le cornacchie. Anche a te, fissando il capezzale, la civetta veglia e aspetta. Ettogrammo, chilo, mezzo chilo, cacio, burro, prosciutto, salame, acciughe, sacche, baccalà. Sono voci del gergo di questo untuoso reame. Mi serve o non mi serve? Ho tanta fretta. Aspetti, mia retta. Venga qua. Si infuria una servetta, una s'acquieta. Il solito formaggio, ma con poca accortezza. E una sicura mano apre una breccia nel parmigiano. Molla e tira, tira e molla, poca corteccia e di molta midolla. Aver fretta ed aspettare, pesare, tagliare, affettare, entrare, andar via, sono le note costanti di quella quotidiana sinfonia in un'antica pizzicheria. L'hai veduto passare stasera? L'ho visto. Lo vedesti ieri sera? Lo vidi? Lo vedo ogni sera. Ti guarda? Non guarda da lato, soltanto gli guarda laggiù, laggiù, dove il cielo comincia e finisce la terra, laggiù, nella riga di luce che lascia il tramonto. E dopo il tramonto? E gli passa, solo, solo, vestito di nero, è sempre vestito di nero. Ma dove si sosta? A qualche capanna? A qualche palazzo?
Chi sono? Sono forse un poeta? No, certo. Non scrive che una parola, ben strana, la penna dell'anima mia. Follia. Sono dunque un pittore? Neanche. Non ha che un colore, la tavolozza dell'anima mia. Malinconia. Un musico allora? Nemmeno. Non c'è che una nota nella tastiera dell'anima mia. Nostalgia. Son dunque che cosa? Io metto una lente dinanzi al mio cuore per farlo vedere alla gente. Chi sono? Il saltimbanco dell'anima mia. Il parco è serrato, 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 serrato da un muro che è lungo le miglia. Le miglia, le miglia, da un muro coperto di muffe, coperto di verdi licheni, grondante di dense fanghiglie. Né un varco soltanto nel parco traspare, né un foro di luce. Soltanto si possono vedere le muffe cadenti, vedere. Soltanto le dense fanghiglie grondanti. Altissimi cedri ne passano il muro. I pini dal fusto robusto ne sporgono l'ombrello. E salici, salici tanti, che mischian sul muro cadenti le lacrime ai verdi licheni. A grigie fanghiglie grondanti. Di fuori ecco il parco, serrato, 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 serrato da un muro che lungo le miglia, le miglia, le miglia, le miglia. Fra l'ombre potenti, nel folto degli alberi grandi, soltanto tre donne s'aggirano lente. Bellissime donne, regine parenti. S'aggirano lente in silenzio nel buio del parco serrato. Pesante trascinano il manto di lutto, le donne coperte d'un velo che appena il pallore del volto ne scopre.